Oh, vedremo il nostro amico che mangia un pacchetto di Fisher. Vado? E signor, ho messo una casama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh! Io... Un pacchetto di Fisher intero. Guarda, questa la va su YouTube, quindi fa una bella figura. Fisherman! Vai così? Dai che grande? Un pacchetto? Ah, aspetta! Prima mangiare tutte prima. E dopo un bel bicchiere d'acqua ghiacciato, prima bicchiere d'acqua, prima ghiaccio. Ghiacciato? Quando ti brucia un po' la gola? Prima che bevi. Mangia anche tu una Fisher. Prima che bevi, cavoli più betti però. Sì. Tanto tolgo il ghiaccio. No, no, fa che testare la scommessa. Niente, siamo un pochi. No, lascia che mastica. Sì. Aspetta cavallo. Ma ora vedi, sta. Oh, guarda che la bevo tutto. Senti come 4 birre. E dopo ti dici che i vicentini mi vengono forti. Fisherman, un pacchetto. L'ultimo quello che mangiato si chiamava Kiromi, ma è morto. No, perché mi è finito. No, tutte. No, tutte prima. Tutte prima. Tutte prima. Non mi affare come so, come ti senti? Senti che bella. E i dieci che se ti spaccati una maniera io che sono me. Ho 25 grammi, ragazzi. Che canta eroina. Non state che la droga. Verdi la bocca. La tieni ancora 2 o 3, sì. Che schifo. Verdi la bocca. Ma non so lei. Non fai l'uomo. Ehi, vai. E vai col bicchiere d'acqua. Ragazzi, è qua, lei che vuole. Bicchiere d'acqua ghiacciato. Tutto, e 4 birre di tue. E cazzo le gambe. E le gambe. Aspetta. E questa la faccio YouTube. Un pacchetto. Con un bicchiere d'acqua ghiacciato. Muoviti anche tu! Adesso ti dico, ma io porco!